parola, sono particolarmente felice di farlo, al nostro presidente dell'Associazione Luca Coscioni, presidente di Radicali Italiani, Luca Coscioni. Sono lieto di intervenire alla sessione costitutiva del Congresso Mondiale per la Libertà di Ricerca Scientifica che costituisce per noi tutti occasione di dibattito e confronto su di un tema particolarmente delicato che riguarda le nostre esistenze, le nostre coscienze, il nostro divenire. Vi esprimo la mia riconoscenza per aver accettato l'invito, apprezzando la disponibilità che riuscirete a manifestare in queste 2 giornate e per il futuro. Cercherò di essere breve nel raccontarvi un po' della mia storia, rivolgendomi in particolar modo a chi di voi non la conosce. Sono affetto da 9 anni da sclerosi laterale amiotrofica, una malattia che lascia intatte le facoltà dell'intelletto e distrugge tutto il resto. È una malattia neurodegenerativa che provoca la distruzione dei motoneuroni, ossia le cellule nervose del midollo spinale che controllano la muscolatura volontaria e consentono quindi il movimento. La sclerosi laterale amiotrofica costringe chi ne è affetto alla progressiva ed inesorabile immobilità fino a causarne la morte. Non mi sento libero. Non sono libero. Non posso camminare con le mie gambe, non posso parlare con la mia voce, non posso mangiare con la mia bocca, non posso veleggiare con il mio catamarano giallo verso l'isola del Giglio. Ho perduto il bene più prezioso, la libertà personale. Sì, per dirla con le parole di un famoso compositore italiano, mogole con la musica di Lucio Battisti, è una vela, la mia mente, prua verso l'altra gente, vento, magica corrente. Ecco, è proprio il vento a mancarmi. Del resto, la mia mente era già vela verso l'altra gente. La malattia mi ha sottratto il vento e la corrente magica che scorre tra Punta Lividonia e Giglio Porto. La percezione della mia realtà, la realtà nella quale oggettivamente vivo, le aspettative che ho di poter modificare il suo andamento, lasciano poco spazio alla libertà. Ne mi consola il fatto di sapere che la maggior parte delle persone non è libera pur potendolo essere. Per non farla troppo lunga, combatto per la libertà da malato, da politico come presidente di Radicali Italiani e dell'associazione che porta il mio nome, come solo chi ne è stato privato è capace di farlo, per la libertà di scienza, per la libertà di ricerca, per la libertà di coscienza, per quel valore di libertà che non può essere teorizzato, ma semplicemente e dignitosamente vissuto. Abbiamo appena depositato in Cassazione 1.090.000 firme di cittadini italiani che desiderano abrogare la legge 40 del 2004 sulla fecondazione medicalmente assistita che in Italia, tra gli altri divieti, vieta la ricerca sulle cellule staminali embrionali. Il Parlamento italiano si è adeguato così alla morale della Chiesa cattolica che considera la cellula embrionale un essere umano, un essere vivente, una persona. Così i fondamenti etici di una parte, la Chiesa, sono divenuti legge per tutti, per l'intero Paese. Dunque, ora avrà salva la vita quello che Sua Eminenza Monsignor Elios Greccia chiama vero e proprio esercito di esseri umani che in un bagno di azoto liquido a circa 180 gradi attende invano di riprendere il proprio cammino di sviluppo e di crescita. Eppure quegli embrioni potrebbero essere l'esercito della salvezza per milioni di malati affetti da patologie oggi incurabili,
come la sclerosi laterale amiotrofica di cui sono affetto, il Parkinson, l'Alzheimer, il diabete e molte altre. Se in Italia proprio sulla malattia che mi ha colpito si è ancora ancorati agli studi sulle cellule staminali adulte, non deve stupirci la notizia che la ricerca scientifica in Gran Bretagna sta avanzando. È stata presentata congiuntamente dal professor Ian Wilwood del Roslin Institute a Edimburgo, che clonò la pecora Dolly, ed il professor Chris Howe del Dipartimento di Neurologia al King's College Hospital a Londra, una richiesta di autorizzazione presso la Human Fertilization and Embryology Authority per procedere alla clonazione di embrioni umani da utilizzare per la ricerca delle cause della sclerosi laterale amiotrofica. Se verrà approvata, gli studiosi utilizzeranno la tecnica di clonazione sviluppata dal professor Wilwood per generare le cellule staminali che potranno differenziarsi nei motoneuroni. La sperimentazione potrà partire già dalla primavera prossima e i ricercatori saranno così in grado di poter studiare l'esatta progressione della degenerazione del motoneurone in laboratorio. Questa sperimentazione è vietata nel nostro paese perché la legge la vieta, consentendo solo quella che, secondo la Chiesa, è eticamente impeccabile, cioè la sperimentazione sulle cellule staminali adulte. Ma non solo, la stessa vieta la diagnosi preimpianto che ha salvato la vita al piccolo Luca, il bambino italiano malato di talassemia. La legge italiana dunque impedisce di porre fine alla sofferenza, ostacola il progredire della ricerca scientifica, obbliga a rispettare dogmi oscurantisti e convinzioni religiose. Io non escludo Dio dalla vita degli altri individui dove questa fede si è rivelata e della quale oggi io mi sento orfano. Nella mia oggi non vive. Semplicemente non credo se devo professare il carattere paradossale di una fede che per la Chiesa cattolica risiede in una sola e forte verità delle cose, in una verità assoluta che vuole essere imposta anche agli altri. Invece, perché non dare senso al fatto che un embrione senza l'utero di una donna non può svilupparsi in nessun modo oltre lo stadio in cui si trova? Perché non dar senso al fatto che ci sono ormai decine di migliaia di embrioni soprannumerari in questo stadio, prodotti durante le tecniche di fecondazione assistita che sono destinati alla morte perché congelati per sempre? Perché non dar senso al pensare di trattarli in modo analogo a quanto previsto per la donazione di organi, cioè quando accertato che una persona non è più in grado di sopravvivere senza l'ausilio di una macchina che la tenga in vita, è legittimo e lecito consentire di utilizzare gli organi per salvare un'altra vita. Lo stesso buonsenso può essere rivolto agli embrioni esistenti, non più impiantabili nell'utero materno. Essendo destinati a morte sicura in un congelatore, mi sembra più etico e moralmente giusto che i genitori possano avere la scelta di donarli alla ricerca. Ma questo buonsenso è condannato e ammonito da chi sostiene che l'uomo non è padrone della vita di cui deve essere assicurata l'inviolabilità dal concepimento alla morte naturale. Non è possibile che un Parlamento legiferi in modo da negare diritti fondamentali ad alcuni cittadini ostentando una fedeltà ai principi di una coscienza che si manifesta, invece, come prepotenza e sopraffazione nei riguardi delle coscienze altrui. Il lavoro che nei prossimi mesi ci attende sarà duro, durissimo per permettere che la prossima primavera sia davvero una primavera di liberazione. Ho concluso.